In attesa che arrivi la biciclettina nuova, il mostro su strada, oggi vi facciamo una passeggiatina Buongiorno, buongiorno, buongiorno Ciao ragazzi, oggi voglio farmi una passeggiata in mountain bike E niente, per colpa di quella pietra lì Mentre pedalavo, spaccato il cambio, letteralmente spaccato il cambio Vediamo se sono riuscito a accorciare la catena, vediamo se riusciamo a tornare a casa Ma, ciao ciao E niente, come ho fatto vedere prima ho preso una pietra E ho spaccato letteralmente il cambio Per fortuna solo quello danno, che poi sono riuscito a frenare subito, quindi non ho rotto bici, raggi, catena, nient'altro Solo il cambio, per fortuna Spesa minore, sembra che il sistema raccrocco che ho fatto per pedalare accorciando la catena sembra che stia funzionando Speriamo però di non fa danni così Un trucchetto che ho messo accorciato la catena, in modo che andasse sul pignone di vetrito E' come che piccino, single speed Catena Catena Sembra funzionare Un trucchetto legge Speriamo che mi porta a casa Allora Devo fare più di 10 km così Speriamo Oggi è la partita passeggiata Abbiamo fatto 20 km oggi a passeggiare Alla fine Alla fine ho fatto qualche chilometro, sembra che regge Ho accorciato la catena Ho fissato il cambio, ho spaccato, ho smontato la cappietta della lanterna Ho fissato con un elastico Sembra che funziona Vabbè, vediamo se torno a casa Non c'è La strada è lunga Alla fine Pure col cambio è rotto La catena tirata, tutto quanto Sembra che riesco Facciamo i dati Sembra che riesco a tornare a casa Non c'è il cambio, non c'è niente Però Almeno riesco a pedalare Ci sto mettendo Una vita A tornare a casa Questo è In discesa Dovrei frenare altrimenti si allenta troppo la catena Arriverò piano piano Arriverò Fortuna Era un poco più di 10 km Se era più lontano Era un po' bello Dal 94 a oggi che ricordo Non ho mai rotto un cambio Dal 94 che vado in bici Vabbè C'è sempre la prima volta Dove ho paura E' paura E' paura Sulla sconnessa Che salta la catena Non c'è il tendi catena Ecco Non c'è il tendi catena Ecco Non c'è il tendi catena Al cambio Infatti Il rumore che ho sentito Pensava che era La catena La catena Che si era spostata forse Speriamo che regge il più possibile Eh vabbè Anche questa E' esperienza Alzi Già tanto che riesco a andare avanti Non c'è il momento Che ci si tratta Dice Non c'è il momento Genre Il rumore ha E' da